Ciao bello! Ciao bello io sono... come sape? io ho il scioccolato, mi ce il scioccolato buono! buono buono buono, scioccolato mariosino, maio buono, si va a fare la pompa? me ho deciso che ho la pompa buona! e le prendo a me il pignano a porto... la pompa buona buona, la pompa cristallina buona! con la tirata di donna me la manda, si manda allora si manda! buona buona!